Ah, stai che ero vai, e la vita stupenda va a Cambo Venghino, venghino al grande circo della Chironda Venghino, venghino per le strade, per il borgo antico Venghino, che si rianimano delle vecchie feste La vengono a zump e balla, la vengono a mezzadìa Ci vorrebbe una zitella, ci vorrebbe una zitella Ecco il uomo di San Cataldo, alla fine dell'uomo di Maria Questa invece è il convento di Santa Chiara, a quale è il tribunale di Minorelli E li abbiamo di simpatici giochinozzi Grazie! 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 Vi chiedo al pass даже un po' di silenzio, anche che proprio altrimenti non riuscite a sentire Faccio alcuni assaggi e poi chi sta dietro verrà avanti, quindi avrete modo, tutti, se avrete pazienza, di vederlo anche, non solo di sentire Questa è un'armonica bicchiere uno strumento del Settecento che si suona sfregandolo con i colpestrelli adesso lo bagno un po' perché il caldo non facilita l'esecuzione inizio con un tema di Johan Sebastian Bach grazie